Ciao, oggi è il Dante D e vorrei dedicarvi alcuni versi tratti dal quinto canto dell'Inferno della Divina Commedia, esattamente i versi che parlano di Paolo e Francesca. Poscia che io ebbi il mio dottore udito, nomar le donne antiche i cavalieri, pietà mi giunse, fui quasi smarrito, i cominciai poeta volentieri. Parlerei a quei due che insieme vanno e paionsi al vento esser leggeri, ed egli a me, vedrai quando saranno più presso a noi, e tu a lor li priega per quello amor che i mena ed ei verranno. Sittosto come il vento a noi li piega, mossi la voce, o anime affannate, venite a noi parlar, s'altri non niega, quali colombe dal disio chiamate. Con l'ali alzate ferme al dolce nido, vegnon per l'aere dal voler portate, cotali uscir dalla schiera ove dito, a noi venendo per l'aere maligno, sì forte fu l'affettuoso grido. O animal grazioso e benigno, che visitando vai per l'aere perso, noi che tegnemmo il mondo di sanguigno, se fosse amico il re dell'universo, noi pregheremmo lui della tua pace, poi ch'hai pietà del nostro mal perverso. Di quel che udire e che parlarvi piace, noi udiremo e parleremo a voi, mentre che il vento, come fa, ci tace. Siede la terra dove nata fui, sulla marina dove il Po discende, per aver pace coi seguaci sui. Amor, ch'al cor gentil ratto s'apprende, prese costui della bella persona che mi fu tolta, e il modo ancor m'offende. Amor, ch'a nullo amato amar perdona, mi prese del costui piacer sì forte, che come vedi ancor non m'abbandona. Amor condusse noi ad una morte, Caina attende, chi a vita ci spense. Queste parole da lor ci fuor porte. Quando io intesi quell'anime offense, chinai il viso e tanto il tenni basso, finché il poeta mi disse che pense. Quando io risposi cominciai, oh lasso, quanti dolci pensier, quanto disio menò costoro al doloroso passo. Poi mi rivolsi a loro e parlai io e cominciai, Francesca, i tuoi martiri a lagrimarmi fanno tristo e pio, ma dimmi, al tempo dei dolci sospiri, a che e come concedette amore che conosceste i dubbiosi disiri? E quella a me, nessun maggior dolore che ricordarsi del tempo felice nella miseria, e ciò sa il tuo dottore. Ma sa conoscer la prima radice del nostro amor tuoi cotanto affetto, dirò come colui che piange e dice. Noi leggiavamo un giorno per diletto di Lancialotto come amor lo strinse, soli eravamo e senza alcun sospetto, per più fiate gli occhi ci sospinse quella lettura e scoloròci il viso. Ma solo un punto fu quel che ci vinse. Quando leggemmo il disiato riso, esser baciato da cotanto amante, questi che mai da me non fia diviso, la bocca mi baciò tutto tremante. Galeotto fu il libro e chi lo scrisse. Quel giorno più non vi leggemmo avante. Mentre che l'uno spirto questo disse, l'altro piangea, sì che di pietade io venni men, così com'io morisse, e caddi come corpo morto cade.